Nostalgie. Ora che ho tanto tempo libero, mi capita spesso di sedermi su un sasso, addossarmi ad un albero o ad un incanto e sognare i tempi passati, quando con poco ero felice. In casa, una panca ai piedi del letto, un camino acceso, due secchi appesi sotto i mestoli, uno spicchio di cielo incorniciato dalla finestra, e da lì acchiappavo farfalle e nuvole, lucciole e quarti di luna. A volte, sui sentieri celesti, rincorrevo una poesia per ricamarci sopra un'illusione, inutile, ma irripetibile. È maggio. Mi rivedo inseguire amori impossibili, collezionare delusioni dolorose e riaccendere nuove fiammate. Poi, la sera, lavavo i piedi nel secchio, mangiavo una scodella di polenta e latte, una cantata in famiglia, il rosario e a letto a dormire. Ora, sogno un corteo di lucciole, di rondini e farfalle che mi accompagnano sulle tracce dell'ultima poesia della vita, lassù, tra le stelle. Sogni che come foglie d'autunno vanno lente sul fiume dell'estro, dipingendo i tenui sospiri dell'anima.